Ciao, sono Lorenza. Eccomi di nuovo qui con voi, miei piccoli amici. Oggi vi racconterò Bambi. Bambi nacque in una fresca giornata di primavera, in una rigogliosa foresta. Tutti gli animali quel giorno fecero festa correndo indaffarati e trafelati per diffondere la notizia. Anselmo, il saggio guffo, Codalunga, lo scoiattolo, Tippete, il coniglietto ed un gruppo di altri animaletti furono i primi ad accorrere per vedere il piccolo cerbiatto e la mamma lo mostrava orgogliosa a tutti i presenti. Lasciò passare alcuni giorni poi disse, vieni caro Bambi, alzati sulle zampe e seguimi. Devo farti conoscere la foresta e tanti animaletti felici. Si incamminarono lungo i sentieri tra alberi e arbusti e Bambi si guardava intorno incuriosito. Dopo qualche giorno durante una passeggiata Bambi si allontanò di qualche passo dalla mamma e incontrò nuovi amici. Ciao, come ti chiami? chiese la puzzola fiorellino. Io sono Bambi, rispose il cerbiatto. Più avanti incontrò un'altra piccola cerbiatta che si chiamava Occhi Dolci. Passarono così molti giorni meravigliosi. Bambi giocava con i suoi amici e si divertiva. Poi un giorno il cielo si oscurò improvvisamente e Bambi e di suoi amici si rifugiarono ognuno dalla propria mamma. Cominciarono a cadere grosse gocce d'acqua e l'acquazzone durò tutto il pomeriggio. Si avvicinava l'autunno e presto le foglie degli alberi sarebbero ingiallite. Era ora di pensare all'avvicinarsi dell'inverno. Una sera la mamma portò Bambi ai margini della foresta e gli insegnò a correre velocemente e a saltare scattanti in ogni direzione. Poi schizzò via rapidamente e il cerbiatto per raggiungerla si ritrovò a saltare e a correre quasi senza accorgersene. Una mattina al suo risveglio Bambi sentì che nell'aria c'era qualcosa di nuovo. Uscì incuriosito dalla tana e vide un soffice manto bianco che copriva tutta la foresta. Mangiare divenne subito un gran problema e un giorno mentre cercava il cibo Bambi si perse nella foresta. Impaurito incominciò a chiamare la sua mamma e con il fiato in gola incominciò a gridare mamma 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 mamma. Passava da quelle parti il grande re cervo che sentendolo gli disse caro Bambi stai diventando grande devi imparare ad essere forte ed indipendente. Bambi alzò i suoi occhi dolci per scusarsi ma il cervo era sparito. Finì anche l'inverno e un giorno Bambi fu svegliato da colpi assordanti. Erano arrivati i cacciatori e tutti gli animali della foresta erano in pericolo. La mamma disse scappa svelto scappa svelto svelto e spiccò un grande balzo per fuggire ma fu colpita e cadde al suolo. Bambi la guardò un momento ma poi guidato dall'istinto si mise a correre velocemente. Passarono alcuni anni e Bambi cresceva. Un giorno vide la sua immagine riflessa nel ruscello e si accorse che gli erano spuntati dei piccoli cornini. Corse subito a cercare occhi dolci per farle vedere la novità. Bambi e occhi dolci passavano molto tempo insieme, brucavano l'erba e giocavano a rincorrersi. Una sera d'estate arrivò un grosso cervo che disse a Bambi. Ti consiglio di lasciare occhi dolci. Io sono piantando di te e voglio che diventi la mia compagna. Capito mi hai? Bambi vide che occhi dolci era molto spaventata allora si scaraventò contro l'intruso con le corna lanciate all'attacco. Il vecchio cervo cercò di difendersi ma dovette arrendersi e si allontanò in grande fretta. Bambi promise ad occhi dolci che non l'avrebbe mai abbandonata. Da quel giorno vissero sempre insieme. Bambi diventò il saggio re dei cervi e presto naccherò degli splendidi cerbiatti. Arrivederci. Spero vi sia piaciuta questa storia. Andrà tutto bene. Grazie. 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 Grazie.